La dolcezza di un sorriso, l'emozione di una musica. Il linguaggio è lo stesso ed arriva in entrambi i casi a toccare le corde del cuore. In Italia sono quasi 1400 i bambini che ogni anno si ammalano di tumore. Il percorso della malattia è doloroso ma può essere alleviato da chi sa dispensare musiche e sorrisi, come i volontari dell'associazione Aplition, lussi impegnati da 35 anni nell'affiancamento e sostegno di piccoli pazienti affetti da tumore e delle loro famiglie. A Biceglia, in occasione del concerto di musica leggera organizzato dall'azienda Stampa Ok, si raccolgono fondi per sostenere le loro preziose attività. L'obiettivo è uno soltanto, mandare al diavolo la leucemia, come recitano le magliette indossate. da alcuni volontari. Gli operatori di Aplitici provano puntando tutto sul potere terapeutico del buon umore, rallegrando i bambini colpiti da questa terribile malattia e rendendo la loro degenza in ospedale quanto più piacevole possibile. Questo concerto è stato organizzato proprio per sostenere un'associazione che si chiama Apliti. Queste infatti sono le magliette che pubblicizzano proprio questa associazione. Questa è un'associazione che ha sede all'interno del reparto di oncoematologia pediatrica del Policlinico di Bari e organizza attività per i bambini affetti da questa malattia e per le loro famiglie. La musica, i sorrisi, la solidarietà ribadiscono dall'associazione. Possono essere potenti strumenti di sostegno psicologico per i piccoli pazienti oncologici e le loro famiglie. Apliti è un'associazione pugliese per la lotta all'emopatia e ai tumori nell'infanzia che nasce nel 1980 da dei genitori come me, genitori di bambini oncologici che decidono di aiutare tutti gli altri genitori e gli altri bambini che verranno dopo di noi. Stasera è una serata di musica e sorrisi, linguaggi internazionali che non hanno bisogno di traduttori, che arrivano dritti al cuore ed è quello che a noi serve per arrivare a conquistare i sorrisi dei nostri bambini. Quei sorrisi che fanno stare bene, quei sorrisi che vogliono dire sto bene, sorrido perché sto bene.